do il colpo di reni tiro su il cavalletto lui s'aggrappa dietro con le sue gambe lunghe piegate le ginocchia ossute mi tiene stretta per la vita mi fa il solletico gli dico che così cadiamo facciamo un incidente lui dice che sono una pippa con il motorino che freno sempre ai semafori mi bacia il collo le orecchie sembriamo due studenti poi seduti in un bar glielo dico gli racconto dello stick di gravidanza alla tavola calda e del resto sono tranquilla ho gli occhiali da sole seguo un corpo che passa lui non parla si è preso una birra ma ancora non sta bevendo ti dispiace fa sì con la testa sorride ma la bocca è triste come un amo arrugginito si scola tutta la birra in silenzio e a te scuoto le spalle non ho avuto il tempo di dispiacermi è successo troppo in fretta gli dico che era un ovulo bianco cieco mi dice che sua nonna era cieca era di 12 anni più vecchia del nonno lui la vedeva passare in bicicletta un giorno è caduta in acqua non aveva visto il mare il nonno ha ripescato lei e la bicicletta sono rimasti insieme tutta la vita il nonno è morto la nonna è ancora lì non si fa aiutare riesce a cucinare a fare tutto quando vado a trovarla mi prepara le trofie c'entra la pentola d'acqua bollente meglio di me che ci vedo cosa c'entra tua nonna niente era per dirti che gli amori che sembrano assurdi certe volte sono i migliori per dirti che ho solo cinque anni meno di te che sono affidabile come mio nonno che morirò prima di te perché le donne campano di più era per dirti di non sposarti piccina di scegliere me sono il tuo ovulo cieco ha il cielo negli occhi fa quel gesto si mette una mano sulla nuca e aspetta ed è un gesto di abbandono forse di sconfitta è come se si appoggiasse con tutto il peso del corpo al suo collo è lo stesso gesto che gli ho visto fare la prima volta quando si è voltato verso di me in quel locale si è portato quella mano sulla nuca ed è rimasto così inerte è quel gesto che un giorno mi mancherà fino allo spasimo gli dico che è l'ultima volta che ci vediamo e che quando sarò sposata non dovrà più telefonarmi mi ha chiesto se poteva fotografarmi